il re del carnevale dovrebbe essere colui che dà la possibilità al popolo di divertirsi sono vito cervellera sono stefano console siamo i re del carnevale c'è tanta di quella gente che quando gli vede dice siccome tu sei re un po di soldini ce li puoi dare e dico io stai cercando qualcosa di impossibile perché io sono il re del carnevale finito il carnevale ritorno a essere Stefano il falegnano quando uno ti sorride non puoi che ricambiare con un sorriso ed è la cosa più bella che il carnevale possa dare il sorriso a tutti grazie